Mannaggia amiche e amici, aggrandinato piccolo, però io ho i miei fiorellini, santo cielo, ho tutti i germogli, ho i miei tulipani non posso godirmi la terrazza ora che si sta schiudendo tutto, santo cielo, celito lindo allora la calancò è delicata, l'ho messa in casa, ecco, perché se no mi si affoga la mia primulina lì viola, che non mi ricordo che varietà sia quella lì, quella primula che ha almeno tre anni, no, ha tre anni, sì, ha tre anni quella primula quella primula mi ha ispirato primulo il gol, perché poi ho fatto anche primulo lo scialle, lì c'ho le violette, qua c'ho la rosellina e là c'ho i germogli, santo cielo, ho delle piante che devono crescere, ho le mie petunie, meno male che c'è l'albero delle farfalle che si dà da fare la rosellina della paolina sta fiorendo, e tutti i miei germogli, oh sono le 15, ciao amiche, torniamo tra un po', oh si recensi... ho da recensire una rivista, eh, arrivo